Non imparerai Abbiamo la nuova band di oggi Sono i Monkeys con Torino Sono di Torino e allora cosa c'è? Sono di Torino e allora cosa vuoi? Sono di Torino e allora cosa c'è? Sono di Torino e allora cosa vuoi? Sei di Torino se cammini per le vie Ma per te sono le vasche davvero Malpo Sei di Torino se l'amico poco piccio Se va a mare a finale o poco più giù Sei di Torino se fermando di testa latina Mori delle vie della tua città Sei di Torino se poi fa l'alternativo Nel locale trascersivo vestendo fravo Sei di Torino se ti piace piccerino Se mi dici che va bimbo, se mangi cri cri Ma sei di Torino se sei un po' meridionale Solo a Torino Si salta sulla mole Si salta sulla mole Solo a Torino Si salta sulla mole Si salta sulla mole Se per strada non vai veloce Io ti urlo bugiane Se non sai che io mi bevo un San Simone dopo il caffè Se non mi capisci e ti stupisci per un ciclase Se non mi comprendi per la nota di una sfida Se non mi capisci e ti urla Sei di Torino A Torino A Torino Solo a Torino si salta sulla mole, si salta sulla mole Solo a Torino si salta sulla mole, si salta sulla mole Sono di Torino è vero, sono di Torino è sclero Sono di Torino come? Sono di Torino Sono di Torino è vero, sono di Torino è sclero Sono di Torino, come? Sono di Torino, ne? Io sono di Torino, io sono di Torino, di Torino, di Torino Si salta sulla mole, si salta sulla mole, solo a Torino Si salta sulla mole, si salta sulla mole Sono di Torino, è vero, sono di Torino, è sclero Sono di Torino, come? Sono di Torino, ne? Sono di Torino, è vero, sono di Torino, è sclero Sono di Torino, come? Sono di Torino, ne? Welcome to Rino Bravissimi, ancora un grande applauso ai Monkis Bravi ragazzi, adesso vi faccio un po' di affari vostri Sono qua posta, sono curiosa di conoscere i vostri nomi Oltre che a sapere poi come si salta sulla mole Ma me lo spiegate poi magari dopo Allora, il cantante? Ciao, io sono Gianluca Gianluca, piacere, andiamo a conoscere il chitarrista Ciao, io sono Claudio Claudio, piacere, complimenti E tu sei il fantastico batterista Valerio Ok, e andiamo a conoscere anche il bastista No, sono Domenico Domenico, oh, l'abbiamo conosciuto tutti Questo lo do a te perché vorrei, sono curiosa di sapere Come mai questa scelta Monkis del nome? Ma guarda, allora, innanzitutto perché, vabbè, da scimmie più o meno E poi c'è anche un altro significato Vabbè, scimmie perché non siamo belli, no? Potete anche notare Ma perché? Siamo abbastanza brutti Ma non è vero, dai No, poi ci muoviamo, anche se oggi siamo un po' stretti, diciamo Ah, poi Mon sarebbe Moncalieri Che è la chiave di Moncalieri perché noi siamo più o meno di quelle parti Ah, ok, quindi è per quello che il nome è Monkis Ok, perfetto E poi volevo sapere, un po' curiosare nel vostro passato Collaborazioni, progetti futuri Guarda, il progetto futuro, adesso stiamo incidendo un disco Con la nostra etichetta discografica Dovremmo girare un altro video, l'ennesimo Abbiamo il primo che potete trovare su YouTube Mettendo Monkis Torino, che ha avuto un bel po' di visite Ah, ottimo, perfetto Infatti stavo per chiederti i vostri riferimenti sul web Se qualcuno volesse approfondire, conoscervi meglio Dove vi può trovare? Guarda, da Facebook, basta mettere Monkis e ci trovate Oppure sul MySpace, Monkis4 O ancora anche sul nostro sito proprio Ecco appunto Monkis.com Non vi si può non trovare No, è impossibile Bene, allora, complimenti ancora ragazzi Grazie Ma rimanete qua con me perché adesso è il momento Della nostra fantastica, nuovissima, strepitosa rubrica Web Planet